come rivitalizzare, buttare su letteralmente un po' di pepe di peperoncino nella tua vita sessuale di coppia, perché sappiamo benissimo tutti che dopo un po', e speriamo che questo po' sia molto dopo un po', la vita sessuale, esattamente come l'economia, passa per quella che viene denominata la valle della morte, alias zero. Quindi oggi vediamo insieme come riuscire a rivitalizzare la vita di coppia. Allora, proviamo a vederlo da un punto di vista diverso. Prova a pensare al tuo rapporto sessuale, quindi con il tuo compagno e la tua compagna, come se fosse una tua passione. Una tua passione, per esempio, prendiamo la musica, prendiamo la danza, il tango, perché il tango è vero che segue delle regole base o basi, ma quello che succede nella coppia dei due ballerini è che si va avanti seguendo l'un l'altro la creatività. Quando ho scoperto esattamente come funziona il tango, perché non sono una ballerina di tango, e quando ho scoperto esattamente come funziona la musica, che è vero che ci sono degli spartiti, ci sono delle regole da seguire, ma per esempio nel jazz quello che succede è che i musicisti non è che vanno a spanna, no, ma creano nel momento in cui sono sul palcoscenico. Allora, se tu provi a pensare alla tua attività sessuale esattamente come un hobby, e quindi un hobby che tu cerchi di fare sempre nel migliore dei modi e nel quale cerchi di essere, sì, di seguire delle regole basi, ma di essere molto anche creativo, sicuramente riesci a uscire da quella spirale della valle della morte in cui pensi che sia sempre tutto ripetitivo, che sia sempre tutto uguale. E quando parlo di creatività non parlo di posizioni da Kama Sutra, che anche qui bisognerebbe poi approfondire, parlo proprio di riuscire a essere creativi con piccole cose. Già, perché è stato dimostrato scientificamente che avere un'ottima attività sessuale, scientificamente provato, migliora la creatività personale, migliora l'empatia e migliora la comunicazione in generale del soggetto che la pratica, e questo ovviamente si riflette anche sulla società, perché se tu sei una persona creativa, empatica, comunicativa, darai alla società un apporto positivo. Comunicazione. Si deve parlare del sesso, ma non che mentre sei a tavola coi figli magari ci si gira verso la moglie, il marito, la compagna e si dice allora questa sera proviamo questa posizione. No, si deve parlare dell'attività sessuale come se fosse una qualsiasi altra attività. Ovviamente se ne deve parlare all'interno della coppia. Ed è questo uno dei motivi per cui spesso, non passando la comunicazione, si crea come dicono in inglese, un misunderstanding, non ci si capisce e si rischia di, proprio perché non si comunica, di fare sempre le stesse cose. La comunicazione può passare anche in momenti assolutamente normali, per esempio mentre lei sta cucinando o mentre lui sta cucinando, che forse è un po' più raro, ma in ogni caso, e magari fare una battuta, scherzare. L'ironia, lo scherzo permette di entrare in quella dimensione della comunicazione sessuale che soprattutto in Italia purtroppo è ancora molto tabù. Parlarne invece tra i partner all'interno della coppia aiuta, e quindi aiuta parlarne, e nel momento in cui si parla, di riflesso, quello che ho detto all'inizio, si sviluppa anche proprio una migliore comunicazione della persona che poi influirà positivamente sulla società. Sul canale di Nob cerchiamo insieme di entrare un piede alla volta nel mondo invisibile, che oggi è diventato molto visibile, cioè riuscire a vedere il mondo veramente per quello che è e riuscire a capire veramente la potenza della nostra energia, delle nostre frequenze per creare una vita migliore. Ti lascio in descrizione anche tutte le playlist che trovi proprio per aprire la porta del mondo invisibile. Non ci devono essere delle regole, e questa forse è la cosa più difficile. Non ci deve essere una regola per cui per forza di cose, se si fa
il weekend deve essere una cosa lunga perché magari i bambini non ci sono, e se invece si fa il lunedì mattina deve essere una cosa super veloce. Non ci dovrebbero essere le regole, ovviamente anche questo va contestualizzato, ma uscire fuori dalla categoria delle regole, e questo è proprio legato anche moltissimo alla creatività, perché se provi a pensare in generale nei momenti in cui nella tua vita sei stato più creativo, sei stato creativo e sei creativo nel momento in cui esci e ti perdi, ti allontani dalla strada maestra. L'unica regola che mi sento veramente di dire, ma che poi non è una regola perché questa definizione è veramente molto limitante, è quello di evitare di cascare sempre nel si fa attività sessuale, si fa l'amore di sera quando magari i bambini dormono, oppure quando entrambi siamo tornati dal lavoro. Il problema è che se si fa di sera in un contesto normale in cui magari uno ha tutto il bagaglio di stress del giorno e tutto il bagaglio di stress del giorno lui, del giorno lei, sarà veramente molto molto difficile che si riesca a essere creativi, a divertirsi, a comunicare nel momento stesso, ma a comunicare più qualcosa che avviene in una separata sede, in un momento precedente. E quindi il consiglio veramente che mi sento di dare è piuttosto, sì, se torni da una serata in cui sei andato a fare l'aperitivo, sei andato a una festa, a un concerto, quindi sei super frizzy e quindi la tua testa è completamente vuota, allora sì, altrimenti il consiglio è di evitare di farlo la sera prima di andare a dormire, perché rischia veramente di essere non troppo ok. E una lancia invece a favore del farlo di mattina presto. Su questo farlo di mattina presto ci sono sempre stati moltissimi topics, luoghi comuni, no? Quello che si deve svuotare, l'uomo soprattutto ci si deve scaricare. In realtà invece farlo di mattina rischia, il lato positivo è che rischia di diventare, piuttosto che una cosa molto breve, di diventare anche una cosa lunga, perché di mattina, dopo che ti sei riposato per 8-7 ore, sei bello fresh, bello fresco, e la tua creatività e il tuo divertimento sono assolutamente pronti per iniziare la giornata e non hanno nessun residuo dal giorno precedente, come succede invece quando spesso lo si fa di sera prima di andare a dormire. Sei sul canale YouTube di Nob, dal blog omonimo notolibarcelona.me, e mi piacerebbe sapere che cosa ne pensi di queste piccole tecniche e stratagemmi. Puoi condividere il video se pensi che sia stato interessante con chi sei tu, e puoi ovviamente iscrivere al canale. Vivere l'attività sessuale in coppie che stanno assieme dopo un po' e che quindi entrano all'interno di questa valle della morte, e alias equal zero attività sessuale, viverlo e pensarlo come la tua passione, una delle tue passioni, oppure esattamente come ho spiegato all'inizio, come succede nel momento in cui si suona la musica, nel momento in cui si impara a ballare il tango, ma soprattutto viverlo come una passione. Che cosa facciamo con le nostre passioni? Le prendiamo con molta più leggerezza, perché sappiamo che non sono un dovere, cerchiamo di diventare sempre migliori, perché l'obiettivo di avere una passione, quindi un hobby, qualcosa che non è un lavoro, deve essere quello di migliorare, di essere più curiosi, di capire perché lì potevo fare così, invece potevo fare cos'ha, e soprattutto di prendere il tutto con leggerezza, di divertirsi e di sì seguire delle regole basi, perché ci sono anche in orizzontale delle regole basi, ma di non stare all'interno degli schemi. Chi sono i migliori giocatori di tennis? Sono quelli che sono più creativi, sono quelli che fanno delle cose che non ti aspetti, sono quelli che fanno lo show nel momento in cui tu sei in platea a guardarli. Chi sono i migliori jazzisti? Sono quelli che riescono da un brano che dovrebbe essere 3 minuti ad arrivare a un brano che dura tipo 25 minuti. Chi sono i migliori, i più bravi ballerini di tango? Sono quelli che, anche se metti, ci hanno fatto una trasmissione, no? Ballando sotto le stelle,
dei ballerini professionisti con delle persone che non sono professioniste, riuscire a far sì che il non professionista segua il flusso del professionista e quindi di amalgamarsi, di creare cose nuove. Ricordati che se nel tuo rapporto di coppia l'attività sessuale si rivitalizza, il pepe che hai buttato dentro si sente, diventerai una persona più creativa, più empatica, più comunicativa e quindi per la società, alla società apporti un plus, un più, sei un elemento che migliora la società. Ricordati che devi morire. No, ricordati di quanto è importante questa attività che non riguarda solo qualcosa di fisico, ma che migliora l'essere umano in diversi aspetti, sotto diversi punti di vista e quindi inevitabilmente migliora anche la società, perché se tu sei sessualmente attivo sarai attivo anche nella società con il tuo apporto positivo, quindi chi ti incontra non ti manderà a fancao, ma magari lo carichi con la tua energia che hai rimesso in moto. Qui ti lascio un altro video sul Generis, magari ti può interessare. Alla prossima, grazie di essere passato di qui, stata corto.